Ralf, rimani lì, io sono posto, vai Adesso si sta bene, adesso si sta bene Ale, respira bene Vado Molto bene, dai, Ale, Ale è duro qua, alza sto piede Ale, dai Sì, guadagnalo, grande, grande che l'hai preso Guadagnalo, guadagnalo e prendilo bene il rovescio No, non quello sopra, quello della corda, la parte finale della corda Bene Vado Vai, finza a tira, sistemati con i piedi Sì Ale Marco Dai, che c'hai il rovescio da prendere, poi è chiusa, vai Dai Yes Buono Alzi i piedi Dai veloce, alzi a sinistra Ah, tieni lì Vaffanculo Oh, c'eri Ho dimenticato un piede, vaffanculo L'hai fatta bene, bravo Da lì devi alzare il piede sinistra e andare Eh, lo so, poi ho guardato i piedi e ho detto No, era lì Bravo, cazzo, hai fatto bene Guarda che è arrivato in lì Dai, hai già un buon traguardo Sì, esattamente Sei stato in mezzo al video, no? No, no Ahahah